Alcune sere Accade solamente in rare occasioni, in alcune sere. Deve essere a causa di una certa lieve stanchezza. La chiamerei spossatezza, ma non così forte da far chiudere gli occhi. Accade così, che mi sdraio ancora vestito della giornata appena trascorsa, magari con una musica leggera che libera la mente, e chiudo gli occhi, ma restando sveglio, come solo per riposare. Allora i pensieri volano fuori dalle mie orecchie, lasciando spazio a quell'impalpabile ronzio che accompagna ogni mio minuto, e sboccia così nella mia testa il mio continuo pensiero di te. E sfogliando nella memoria le più belle fotografie scattate dalle mie pupille, mi immergo completamente, ubriacandomi nella fantasia. E sento come tu devi percepire le tue labbra sul tuo viso, come tu devi percepire i tuoi occhi quando le palpebre sono chiuse, come tu devi percepire il profumo dei tuoi capelli. E io lo so, perché per qualche istante le mie labbra sul viso sono le tue stesse, i tuoi occhi accarezzano le mie palpebre, ed il tuo respiro mi tiene in vita.